10 destra 5, 20 sinistra 3, 10 destra 3 più, destra 3 più, 20 destra 2 più, antecipa sinistra 3 più, più lunga veloce tieni, sinistra 3 più, più lunga veloce tieni, 50 sinistra 4 più, più secca, con destra 5, 10 destra 5, 10 destra 5, 70 destra con sinistra 4 più, chiude e tieni, per destra 5 secca, 10 sinistra 3, per destra 3 meno, destra 3 meno, per sinistra 2 più, sinistra 2 più, 10 destra con sinistra 4 più, più secca, 50 sinistra 5 secca, 20 destra 2 meno, occhio interno, Alta la voce un po', 20 destra 5 secca, sconnesso, 50 sinistra 5 secca, 20 sinistra 2 più, più sporta, subito destra 2 più, più, 105 a vista, destra 1 subibio, destra 1 subibio, vai 200, inversione sinistra, con destra 5, con destra 5, apri e vai, 30 sinistra 6, 80 destra 2, 80 destra 2, 20, destra 5, secca 20, destra 5, secca 150, destra 4, più più, corta per anticipare a sinistra 4, tieni vai 150, taglia a sinistra 2, più più 150, taglia a sinistra 2, più più 20, destra 5, lunga 70, molta attenzione, destra 2, subibio occhio interno, non tagliare 20, molta attenzione, anticipa a sinistra 4, corta, tieni con destra 3, più più, apre poco 10, sinistra 2, sporca 100, anticipa a sinistra 4, più corta con destra, no, in destra 2, più più 80, sinistra 4, corta con destra, no, in destra 2, più più subito, sinistra 2, più più, sporca 80, taglia a sinistra 2, subibio taglia a sinistra 2, subibio 20, destra 4, meno meno 50, sinistra 5, secca 20, destra 4, meno meno 10, destra 1, subibio destra 1, subibio 70, sinistra 5, lunga 5, lunga 50, ritorna, sinistra 2, chiude, chiude stringe sinistra 2, chiude, chiude, stringe in destra 4, più più, secca 50, destra 2 50, destra 2 50, molta attenzione sinistra 2, sporco 2, sporco sinistra 2, sporco in destra 2, più più, sporca 10, sinistra 2, subibio 50, poi 150 alla pianta, sinistra 5, corta con destra 5, in taglia a destra 3, meno con destra 5, in taglia a destra 3, meno in taglia a sinistra 4, corta subibio destra 2, più più in taglia a sinistra 2, più più 80, sinistra 2, occhio esterno muretto sinistra 2, occhio esterno, muretto 20, sinistra 2, più più per destra 5, secca destra 5, secca 10, sinistra 5 per destra 3, più in destra 5, secca 20, sinistra 6, corta 20 all'albero, sinistra 5, secca 50, destra 5, subito taglia a sinistra 4, più più subito taglia a sinistra 4, più più per destra 5, corta vai, destra 5, corta 10, molta attenzione sinistra 3 10, destra 5 10 all'albero, sinistra 6 per sinistra 6 10 alla casa, destra 1, subibio per destra 5, tieni con anticipa a sinistra 4, più più 30, destra 3, occhio interno 30, destra 3, occhio interno in destra 4, più vai, 80, molta attenzione destra 2 con sinistra 2, sporca destra 2 con sinistra 2, sporca 30, destra 2 30, destra 2 10, sinistra 2 10, anticipa a sinistra 4, più più corta con destra 5, apre 10, taglia a destra 4, più più apre veloce 20, sinistra 2 20, sinistra 2 10, sinistra 5, doppia vai, 80 all'albero, sinistra 5, secca sinistra 5, secca 20, taglia a sinistra 2, subibio vai, 300 scicla a destra 50, a cartello rovescio precedenza, destra 2 70, a sinistra 2, più più 2, più più vai, 200 destra 5, secca per molta attenzione stacca, destra 2 destra 5, secca molta attenzione stacca, destra 2 50, destra 2, più più 10, sinistra 2, più più sporca sinistra 2, più più sporca 50, alla casa destra 5, secca destra 5, secca 10, destra 2, più più 10, anticipa sinistra 5 con destra 5 occhi interno vai, 100 sinistra 5, secca vai, 80 all'albero sinistra 5, secca molta attenzione sinistra 2, più più 10, destra 2, più più 70 destra 2, più più sporca non tagliare destra 2, più più sporca non tagliare anticipa sinistra 4 lunga chiude 3 in destra 3 destra 3 20 destra 2, più più con anticipa sinistra 3, più per destra 4, più più corta con sinistra 5 apre 20 sinistra 2 subivio 20, anticipa sinistra 5 10, destra 3, meno meno sporca per anticipa sinistra 5 con sfiora con sfiora destra 5 apre 10, anticipa sinistra 4 più più pieni per destra 3 più apre con sfiora con sfiora con sfiora con sfiora un film